Sei un alieno, Abdur? Che cosa dici? Sei un c***o di alieno! No, ma... Oh, finalmente ti ho beccato, almeno una volta che ti ho beccato. Ma chi sei, scusami? Non so, ti ho visto tante volte su YouTube dei video. Vero? Cioè, io sono un maranzo di Omicol. No, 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 fermo lì, non ti muovere. Hai un bel lo stile di piatti. Noi. Sono il baby Maranza. Dunque, aspetta, parliamo seriamente un secondo. Cioè, tipo Omicol quando ero due settimane fa, non me lo ricordo. Senti tipo la tua musica, ma mi piaceva un casino. Mercedes. No, non so, eh, citavo anche mamma, non mi ricordo cos'era. Sì, non mi ricordo di cos'era, mi piaceva. Ho un madre si intitola, ho un madre. Non lo so, ma era un bel flow, mi piaceva quello. Grazie, bro, ma ti devi ascoltare Mercedes, bro. Vabbè, vabbè. Oh, bro, hai sp... Quante livelli hai fatto tu? Cosa? Ah, poi... Non potevo non fartelo, bro, mi dispiace. Ho svoltato la mia merda, le ball... Allora, billone? Allora, billone? Allora... All'hamdulillah, bismillah, romerra... oh vecchio sto cercando di essere serio un attimo chiaro bilone principe azzurro bro glf principe azzurro a te ti fa assaggiare perché c'è occhi azzurri a fpc occhi azzurri quando si chiama il giuro dai cazzo blocchi cari el contatto e denunci per mancanza di rispetto chiaro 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 oddio dove è messo il dito chiaro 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 cazzo dici sei un c***o di arieno c***o c***o Ma come posso far parte Della tua gang Parli ruttese Mi piace tanto Mi piace tanto La roba degli avengers che hai dietro Me la spediresti Adesso per finire l'aria che ho nello stomaco Basta Basta per favore Io mi chiamo Baby Maranza Ma come vai se triste Ma tu mangi gli umani E quanti anni hai Anni Da dove vieni? Se posso chiedere Da dove vieni? In che pianeta sta? Vecine Baby No Vecine Tratine Tratine No In buca No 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 Porco duro Quando sniffi fa male le orecchie Ma tu sai qualche parola Del nostro pianeta Terra? E mi puoi dare Un tuo parere? Voglio un tuo parere Maestà Alza Ma sono sui mesi e me Scopero una mia Ma ma se a malattia Diffici o che facevo Scrivo Bebe Posso andare avanti Adi senza Di te Solo tu Ma solo tu Guarda E penso che se la bocca Tocca Alla fine è tutto La tua vita Gira Si come una ruota Ti voglio Perché mi c'è l'era E l'era E l'era E tu già lo sapete Che ragazzi Mi sono Nice Grazie Grazie Le garba Le garba Maestà Mi volevi giù Ma son sui mesi e te Scomprerò una mila Ma ma stiamo Ma ragazzi Mi dicevi Che facevo Schifo Bebe Ma son Andare avanti Anche senza Di me